10 5 4 3 2 1 Vai 30 Ritarda in fila Destra 4 20 Accenno destro 20 Sinistra 4 Due tempi al secondo Chiude 3 Cento a vista Al cancello Ritarda in fila Destra 3 Più Destra 3 Più 50 E al muretto anticipa Sinistra 4 Per destra 5 70 E al muretto Sinistra 4 20 E destra 4 Chiude 2 Subbivio Subbivio 50 Piega destra 50 Piega sinistra 70 E al palo Sinistra 1 Ripeto al palo Sinistra 1 In piega sinistra 150 A vista A fine ringhiera Dosso cieco In destra 3 Dosso cieco In destra 3 Per sinistra 5 20 Alle pietre Piega destra Chiude 1 Bagnato Chiude 1 Bagnato 150 Ripeto Destra 2 Più 50 Piega destra Occhio interno Per piega sinistra Chiude 5 100 Per la casa sinistra 5 50 E lo stop Destra 1 Destra 1 70 Destra 4 Più 100 E scicanna E scicanna Entra destra Scicanna Entra destra 30 Sinistra 1 50 Sinistra 5 50 Accenno destro Su sinistra 5 Più 50 Destra 6 30 Occhio stacca Destra 2 Sporca Destra 2 Sporca 10 Sinistra 5 Lunga chiude poco 100 A vista Alle pietre Destra 2 Sporca Destra 2 Sporca 50 E piega sinistra 50 E all'albero Sinistra 2 Non tagliare Ripeto All'albero Sinistra 2 Non tagliare 150 A fine muro Sinistra 1 Occhio scalino E sporco Sinistra 1 Occhio Scalino Sporco 150 A vista A cespuglio Piega destra 70 E alla casa Piega sinistra Chiude 4 Occhio interno E al palo Destra 1 Per sinistra 1 Occhio interno Sinistra 1 Destra 1 Per sinistra 1 200 A vista Al palo Piega sinistra 100 Piega destra E 200 E all'ultimo Pallo Sinistra 2 Ripeto All'ultimo Pallo Sinistra 2 70 Al palo Sinistra 3 100 A rosso Piega destra Chiude 5 70 E sinistra 5 Meno Sinistra 5 Meno 50 E destra 4 Due tempi Al secondo Apre Destra 4 Due tempi Al secondo Apre 150 Piega sinistra Chiude 4 40 E al cartello Sinistra 3 Ripeto Al cartello Sinistra 3 20 Destra 2 Lo stop Destra 2 Più Apre Apre 20 Piega sinistra 50 E alla casa Sinistra 3 Più Ripeto Alla casa Sinistra 3 Più 70 E al divieto Sinistra 2 Occhio interno 30 Al cartello Al cartello rovescio Destra 5 100 Dopo 100 Piega sinistra E vai forte Su destra 2 Stop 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 Grande Grande Vicks